Benvenuti ragazzi, sono DenuGH90. Oggi vi farò vedere un altro gioco diverso da quello precedentemente che vi ho fatto vedere e si intitola Phantom of the Kill, un gioco di strategia molto bello che adesso vi dimostro. Andiamo insieme. Ok, questa è la pagina principale del gioco che vi farò vedere su cosa si basa. Allora, gli eventi, che sono tutti dungeon che appaiono settimanalmente. Ovviamente alcuni sono più difficili di altri in base al livello che siete, che si trova in alto a sinistra. Poi c'è la storia, poi c'è anche la storia di tutti i personaggi. Poi c'è il Colosseum, che è come se fosse un'arena che si basa 5 contro 5. E poi la modalità multiplayer, che è la modalità online del gioco. Ok, andiamo a vedere la storia insieme. Oggi vi farò vedere la modalità, il capitolo 1 della sezione 3 della modalità Kill Mode. Vi farò vedere un po' com'è il gioco e vi farò il video sui primi 3 stage. Qua potete selezionare l'amico che parteciperà insieme a voi alla battaglia. Ovviamente più forte è, più facile sarà vincere. Ecco qua, praticamente il gioco è come se i personaggi fossero piazzati su una scacchiera. Ovviamente ci sono personaggi che si possono muovere più velocemente in base ad altri, in base al loro tipo praticamente. Adesso vi dimostro come si fa. Ecco, come si vuol far vedere, alcuni personaggi con 5 stelle possono anche avere degli attacchi speciali. Si può selezionare anche la tipologia di velocità in battaglia. Se vuoi fare uno, questo qua è il tipo per uno, con la modalità normale. Poi c'è anche la velocità per 2 e infine per 3. Per 3 sarebbe quella velocissima che avete visto del primo personaggio.
questo è lo stop per 2, si vede che è molto più veloce rispetto al per 1 ovviamente. Adesso vi farò vedere direttamente quello per 3 per farvi capire come è veloce. Ecco, abbiamo quasi completato il primo stage. Ecco, questo è stato il primo stage del capitolo 1 della sezione 3. Ovviamente i primi stage sono più facili. Sono 10 stage per ogni sezione, quindi durerà a lungo. Ma poi ci sono anche delle condizioni che si possono vincere. Quindi vincendo anche più rapidamente, soddisfando certe condizioni, si possono ottenere dei premi. Non fare lo stage 2 insieme. Ovviamente potete anche non scegliere il compagno come amico, anche se però alla fine è sempre meglio sceglierlo per agevolare anche la vittoria. Ovviamente un consiglio che voglio dare è quello di, prima di fare questi capitoli, di rinforzare molto i vostri personaggi, perché più avanti si va e sarà ovviamente molto più difficile.
Un'altra cosa molto importante che vorrei ricordare è che comunque ogni volta che si vince uno stage si vince un Lazuli, che sarebbe praticamente, se si hanno 5 di questi si può andare a reclutare nel portale, se si ha fortuna anche trovare un 5 stelle. Poi intanto fare una vocazione per vedere cosa può trovare. Poi ogni tanto, sconfiggendo anche certi avversari, possono anche rilasciare degli oggetti che sarebbero magari pozioni, oppure aumentare la velocità, che si possono mettere queste cose negli equipaggiamenti. Abbiamo completato anche lo stage 2 della sezione 3 del primo capitolo. Facciamo una cosa, ragazzi. Diciamo che terminiamo qua, nel senso, faccio i due primi stage. Il mio scopo era di farvi vedere come funzionava il gioco, per farvi capire come è ambientato, un po' strategie, eccetera eccetera. Scrivete nei commenti se volete più stage nello stesso video, oppure magari vi va bene anche 2 stage alla volta. Diciamo che questo è tutto per oggi. Mettete pollice in su, ragazzi, se vi è piaciuto, o pollice in giù se non vi è piaciuto, e scrivete nei commenti cosa ne pensate del video. Quindi ci vediamo alla prossima. Ciao ragazzi.